mamma avete questa donna che fa la peggiasso con la capra a mano con la capra di aracina quando intendo la ugollo questa è mamma da come ricordo vengo sempre lì stessa sempre quella che si è scritta in mio cuore intorno a me sui fronti e in lucchi di ariante riconosco a piaga severa i lanni che passano ma non t'ho visto io a mia mamma un tempo cuore senza che la sua bellezza cancelli e che la sua dolcezza si sfiorisca ci allontana la vita ci allontana la vita e ci porta da mare andà ma apre muro non sa tormenta mamma da sempre un sguardo sopra l'orizzonte e la sento sempre vicino a me e in pieno cumbuglio quando ci vuole la viso superiore di una virtù giusta e santa mi sembra di domandare a voce discreta che dice mamma e mamma consiglia e mamma consola e quando a sera in qualche sconno i continente poso tra tutti i geli di un mondo mi separei vivo altru e perchè che mi riporto in mente di sentimento verso quella che faccio entra sempre la sua parola e in un mio cuore senza picchiare all'avanzo mamma mamma sangue e vita mia di quale tengo ogni idea che mi rallegra e mi soccore mamma mamma vedete questa donna che fa la beugiasso qua capra a mano questa è mamma mamma